Io amo. Io ho mancato di essere amata. Io ho mancato di meritarmi amore. Ma in te avevo trovato la mia anima. In te rivedevo me. In te tutte le mie sensazioni andavano a mille. In te mi ero rifugiata. Pensavo di essere amata come meritavo. Sì, meritavo. Ma in te non ritrovo la mia stessa armonia in te. Non ritrovo la stessa distruzione. Il mio annullarmi per viverti. Più ci penso e più mi rendo conto che sono io sbagliata. Sono io troppo affamata d'amore. Sono io che ti vivo al di sopra di tutto. Ma io sono capace di amare così senza blocchi. Io amo in maniera totale. Io amo te talmente forte che annullo me. Annullalo il mio essere perché senza di te mi sentirei persa. Sì, io sono persa senza di te. Tu dici di amarmi ma come mi ami. Ma tu che mi hai fatto?